Una città più pulita è l'esortazione che viene fatta dall'Associazione Cattolici in Politica. Com'è possibile questo degrado ambientale? Si spendono ogni anno un'ingente somma di milioni di euro e si ha una città così sporca, con gli abusi alti, e nonostante si apprezzi lo sforzo dell'assessore Rama, e questo è uno dei quesiti posti dal suo rappresentante Enzo Di Natali. Nonostante gli sforzi compiuti dall'assessore Nello Amel, su cui noi non dubitiamo sulla buona volontà, la situazione igienica nella città di Agrigento è davvero drammatica e al limite della sopportazione. E questa volta non sono abbandonate le aree periferiche, dove non si vedono da mesi e forse da anni né turbini pulire le strade, ma anche le strade del cosiddetto salotto agrigentino. Basta per tutti vedere in quali condizioni è stata ridotta la salita fino ad Agrigento, che conduce dalla via Empedocle alla via Atenea, per non prendere in considerazione quello che c'è proprio nel centro storico di Agrigento. Come cattolici in politica ci chiediamo: com'è possibile questo degrado ambientale nonostante il comune di Agrigento per il conferimento dei rifiuti e la polizia spenda ogni anno una ingente somma di quasi 20 milioni di euro? Ci chiediamo inoltre: nel contratto è contemplata anche la pulizia delle strade? E com'è possibile che le strade sono sporche e gli arbusti stanno diventando alberi col rischio della salute dei cittadini? Non è dovere dell'amministrazione comunale vigilare sulla pulizia dell'ambiente, soprattutto in questo periodo in cui abbiamo l'esplosione delle malattie allergiche per un verso e per altro verso ancora è in corso la pandemia del coronavirus? Come cattolici in politica, il nostro dovere è vigilare sull'ambiente al fine di costruire una città a misura d'uomo, come espressamente in diverse circostanze ha messo in risalto Papa Francesco. E il nostro auspicio è che questa sollecitazione che viene da cattolici in politica possa l'amministrazione comunale farla propria e così dare un decoro alla città e anche un'adeguata pulizia.